no io non me lo ricordo qui le sentire non solo lui lo sa ma andiamo avanti il teccio vai gattone quello che fa il gatto e non pedalare ah che botta miau di là c'è l'altro eh? non ho capito come? come? oh sculetto ecco dove si pedala ecco qua ecco qua Allora aspettiamo il Teggia Ah sei qua Teggia Vai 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 ci siamo ci siamo Non sentivo mica il rumore Io ho gatto sui pedali Il pedala gatto Il pedala gatto Il pedala gatto Grazie a tutti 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 Grazie a tutti